Il dato sul Veneto non è confortante per quanto riguarda gli infortuni sul lavoro. Il tragico fenomeno degli incidenti sul lavoro rappresenta uno stillicidio quotidiano. In Veneto si registrano 47 decessi da gennaio a giugno 2022, 7 in più rispetto al 2021. La media mensile rimane tragicamente invariata, quasi 8 vittime sul lavoro al mese, 2 ogni settimana. Le province un po' più critiche sono quelle dove è più concentrata la moltitudine di aziende, penso alla provincia di Verona e penso invece a tutte le aziende della provincia di Venezia che sono un po' più eterogenee per quanto riguarda le loro attività. Però insomma l'attenzione deve essere dappertutto, non ne farei neanche una distinzione per provincia, deve essere un'attenzione per tutto e per tutti. Rovigo è la provincia veneta in cui i lavoratori rischiano di più, seguono Verona, Belluno, Venezia e Vicenza, mentre a Padova e Treviso l'incidenza scende. Aumentano anche le denunce di infortunio totali, secondo l'osservatorio Mestrino Vega erano oltre 33.000 a fine giugno 2022, ora sono quasi 46.000. I settori più colpiti sono la sanità, il manifatturiero, trasporti e costruzioni. Penso alla moltitudine di piccole imprese e in queste l'incidente non deve essere una fatalità che si accetta, ma una cosa che si combatte. Ne abbiamo molte, ce ne sono molte in tutta Italia, perché l'Italia è fatta di piccole e medie imprese soprattutto e quindi bisogna avere alti livelli di attenzione.